Möir Formica Möir Formica Möir Formica Möir Formica Piot Orso Piot Orso Piot Orso Piot Orso Kalt Gatto Kalt Gatto Kalt Gatto Kalt Gatto Hunt Cane Hunt Cane Hunt Cane Hunt Cane Kyr Muta Kyr Muta Kyr Muta Kyr Røver Volpe Røver Volpe Røver Volpe Røver Volpe Froskur Froskur Arana Froskur Arana Arana Froskur Arana Hestur Cavallo Cavallo Hestur Cavallo Hestur Cavallo Hestur Cavallo Leone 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 Mousse Topo Mousse Topo Mous. Topo. Mous. Topo. Mour. Formica. Mour. Formica. Biotto. Orso. Biotto. Orso. Cotter. Gatto. Cotter. Gatto. Huntur. Cane. Huntur. Cane. Kyr. Mucca. Kyr. Mucca. Rêvr. Volpe. Froskur. Rana. Froskur. Rana. Hestur. Cavallo. Hestur. Cavallo. Leone. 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 Mous. Topo. Mous. Topo. Svein. Maiale. Svein. Maiale. Svein. Maiale. Svein. Maiale. Svein. Maiale. Svein. Maiale. cucciolo canina coniglio canina coniglio canina coniglio tigre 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 tigristir tigre kenslustofunni aula kenslustofunni aula kenslustofunni aula kenslustofunni aula bok libro bok libro bok libro bok libro klukka orologio klukka orologio klukka orologio klukka orologio skrivbord skrivbanija Scrivborth Scrivani Scrivborth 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 Scrivani Ditnor porta Ditnor porta Ditnor Porta Ditnor Porta Haid Parimento. Heith. Parimento. Heith. Parimento. Heith. Parimento. Svin. Maiale. Svin. Maiale. Kvorpur. Cucciolo. Kvorpur. Cucciolo. Canina. Coniglio. Canina. Coniglio. Tigre. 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 Kenslustovni. Aula. Kenslustovni. Aula. Bok. Libro. Bok. Libro. Klukka. Orologio. Klukka. Orologio. Skrifborð. Skrifania. Skrifborð. Skrifania. 2x. Skrifnisse. Skrif Tuns. Skrif 살려�sum. Skrifæ. Skriften. Skriftene Всеink. Skriftene. fiore venus amico venus amico venus amico venus amico lexia lezione lexia lezione lexia lezione lexia lezione crit gesso crit gesso crit gesso crit gesso nemate aluno nemate aluno nemate aluno nemate aluno store sedia sto sedia sto sedia sto sedia licame corpo licame corpo licame corpo licame corpo can't mano can't can't mano can't mano . armer braccio armer braccio armer braccio Armer Braccio Clon Fiore Clon Fiore Winner Amico Winner Amico Lexia Lezione Lexia Lezione Crit Gesso Crit Gesso Pneumate Aluno Pneumate Aluno Stol Sedia Stol Sedia Licame Corpo Licame Corpo Ant Mano Ant Mano Finger Dito Fing Dito Armer Braccio Armer Braccio Futter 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 Gamba Futter Gamba Futter Gamba Antlit Viso Antlit Viso Antlit Viso Antlit Viso Occhio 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 Naso Erro Orecchio Erro Orecchio Erro Orecchio Orecchio Muni Muni Buka Muni Buka Muni Buka Muni Buka Hals Calle, house, calle, house, calle. Matur, cibo, matur, cibo. Matur, cibo, noitaköt, manzo, noitaköt, manzo, prus, pane, prus, pane, prus. Pane, prus, pane, foder, gamba, foder, gamba, antlitt, viso, antlitt, viso, öga, occhio, öga, occhio, nef, naso, nef, naso, ero, orecchio, ero, orecchio. Munni, bukka, munni, bukka, house, collo, house, collo. Matur, cibo, matur, cibo. Noitaköt, manzo, noitaköt, manzo. Prus, pane, prus, pane. Nomme, caramella. Nomme, caramella. Nomme, caramella. Nomme, caramella. Chuklinkur, bollo. Chuklinkur, bollo. Chuklinkur, bollo. Chuklinkur, bollo. Fiskur, pisci. Fiskur, pisci. Sulta, marmellata. Sulta, marmellata. Karteplu. Batata, karteplu. Batata, karteplu. Batata, karteplu. Batata, fiskurum. Riso. Fiskurum. Riso. Fiskurum. Riso. Fiskurum. Riso. Secur. Zucchero. Secur. Zucchero. Secur. Zucchero. Watt. Acqua. Watt. Acqua. Watt. Acqua. Mjölk. Latte. Mjölk. Latte. Mjölk. Latte. Mjölk. Latte. Open. Aperto. Open. Aperto. Open. Aperto. Aperto. Nome. Caramella. Nome. Caramella. Chuklingur. Pollo. Chuklingur. Pollo. Fiskur. Fiskur. Pesce. Fiskur. Pesce. Sulta. Marmellata. Sulta. Marmellata. Carteble. Patata. Carteble. Patata. Riso. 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 Secur. Zucchero. Secur. Zucchero. Watte. Acqua. Watte. Acqua. Mjölk. Latte. Mjölk. Latte. Open. Aperto. Open. Aperto. Luoca. Vicino. Luoca. Vicino. Luoca. Vicino. Luoca. Vicino. Coma. Venire. Coma. Venire. Coma. Venire. Coma. Venire. far partire far partire far partire far partire le taout guarda le taout guarda Lita ut. Guarda. Lita ut. Guarda. Siao. Vedere. Siao. Vedere. Siao. Vedere. Siao. Vedere. Horvau. Orologio. Horvau. Orologio. Horvau. Orologio. Horvau. Orologio. Clusta. Ascolta. Clusta. Ascolta. Clusta. Ascolta. Clusta. Ascolta. Siao. Dire. Siaoz. Dire. Siaoz. Dire. Siaoz. Dire. Sia. Raccontare. Sia. Raccontare. Sia. Raccontare. Sia. Raccontare. Settia. Sedersi. Settia. Sedersi. Settia. Sedersi. Luoca. Vicino. Luoca. Vicino. Coma. Venire. Coma. Venire. Far. Far. Partire. Far. Partire. Litaut. Guarda. Litaut. Guarda. Siao. Vedere. Siao. Vedere. Horvau. Orologio. Horvau. Orologio. Clusta. Ascolta. Clusta. Ascolta. Siaud. Dire. Siaud. Dire. Seia. Raccontare. Seia. Raccontare. Settia. Sedersi. Settia. Sedersi. Stonta. Stare in piedi. Stonta. Stare in piedi. Stonta. Stare in piedi. Stonta. Stare in piedi. Peria. Inizio. Peria. Inizio. Peria. Inizio. Peria. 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 aiuto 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 conoscere conoscere dado sciova bollire sciova bollire sciova bollire paca infornare paca infornare paca infornare paca infornare stecchia friggere stecchia friggere stecchia friggere stecchia friggere stonta stare in piedi stonta stare in piedi peria inizio peria inizio rinca chiamata rinca chiamata chiera fare chiera fare chiorp aiuto chiorp aiuto vet conoscere conoscere fett conoscere tecnica dado tecnica dado sciova bollire sciova bollire bacca infornare bacca infornare stecchia friggere stecchia friggere velt volere velt volere velt volere velt volere hava avere hava avere hava avere hava avere quepa acquistare quepa acquistare quepa acquistare quepa acquistare Camminare Camminare Correre Correre Hoppa Saltare Hoppa Saltare Hoppa Saltare Tansh Danza Tansh Danza Tansh Danza Tansh Danza Leica Giocare Leica Giocare Leica Giocare Leica Giocare Cripa Catturare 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 Wilt Volere Wilt Volere Hava Avere Hava Avere Köpa Acquistare Köpa Acquistare Kanka Camminare Kanka Camminare Chleupa Correre Chleupa Correre Hoppa Saltare Hoppa Saltare Dance Danza Dance Danza Leca Giocare Leca Giocare Cripa Catturare Cripa Catturare Sinchia Cantare Sinchia Cantare Sinta Notare Sinta Notare Sinta Notare Sinta Notare Schiera Taglio Schiera Taglio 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 Schiera Taglio Taglio Tecno Disegnare Tecno Disegnare Tecno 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 Disegnare Snerta Toccare Snerta Toccare Snerta Toccare Snerta Toccare Crota Piangere Crota Piangere Crota Piangere Crota Piangere Ensog Piace Ensog Piace Ensog Piace Ensog piace. Tack. Grazie. Tack. Grazie. Tack. Grazie. Pettast. Incontrare. Pettast. Incontrare. Pettast. Incontrare. Pettast. Incontrare. Tu. Lavaggio. Tu. Lavaggio. Tu. Lavaggio. Tu. Lavaggio. Cleidast. Indossare. Cleidast. Indossare. Indossare. Cleidast. Indossare. Cleidast. Indossare. Sinta. Notare. Sinta. Notare. Schiera. Schiera. Taglio. Schiera. Taglio. Tecno. Disegnare. Tecno. Disegnare. Snerta. Toccare. Snerta. Toccare. Toccare. Crota. Crota. Piangere. Crota. Ensoch. Piace. Piace. Ensoch. Piace. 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 Hitast. Incontrare. Tu. Lavaggio. Tu. Lavaggio. Kleidast. Indossare. Kleidast. Indossare. Fluga. Volare. Fluga. Volare Pfluga Volare Pfluga Volare Pite Aspettare Pite Aspettare Pite Aspettare Pite Aspettare Stova Fermare Stova Fermare Stova Fermare Stova Fermare Tea Morire Tea Morire Tea Tea Morire Pinta, cravatta, leva, vivere. Efter, dopo, after, dopo, after, dopo, after, after, ancora. After, ancora, after, ancora. Met, di, met, di, met, di, met, di, met, di, met, di. Nether, giù, nether, giù, nether. Giu, fluga, volare, fluga, volare. Peter, aspettare, Peter, aspettare. Storva, fermare, storva, fermare. Tea, morire, tea, morire. Pinta, cravatta, pinta, cravatta. Leva, vivere, leva, vivere. Efter, dopo, after, dopo. After, ancora, after, ancora. Met, di, met, di, met, di. Nether, giù, nether. Giù, stamma. Presto, presto, stamma. Presto, stamma. Presto, nu. Adesso, nu. Adesso, nu. Adesso, nu. Adesso, ut, su, ut, su, ut, su. Mioch, molto. Mioch, molto. Mioch, molto. Mioch, molto. Quando? Mioch, molto. Quando? Quando? Mioch, molto. Quar. dove kvar dove kvar dove kvar dove a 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 i nel i nel i nel i nel contento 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 fein lieto fein lieto fein lieto fein lieto stamma presto stamma presto nu adesso nu adesso ut su ut su much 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 when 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 Quar Dove? Quar Dove? Au A Au A I Nel I Nel Hà minchiusum Contento Hà minchiusum Contento Fein Lieto Fein Lieto Gott Simpatico Gott Simpatico Gott Simpatico Gott Simpatico Calt Freddo Kalt Freddo Kalt Freddo Kalt Freddo Kalt freddo, caldo, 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 dolce, cider, dolce, stort, grande, stort, grande, litet, piccolo, litet, piccolo, litet, piccolo, litet, piccolo, rint, pulito, rint, pulito, rint, pulito, rint, pulito, Orrent. Spargo. Furt. Asciutto. Asciutto. Simpatico. Cold. Freddo. Cold. Cold. Height. Cold. Height. Cold. Sweet. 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 Stort. Grande. Stort. Grande. Little. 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 Clean. rint pulito o rint sporco o rint sporco furt asciutto furt asciutto blöder bagnato blöder bagnato blöder bagnato blöder bagnato ratt veloce ratt veloce ratt veloce ratt veloce hai lento hai lento hai lento got bene gott bene gott bene gott bene gott bene stlent male stlent male stlent male arvet difficile arvet difficile arvet difficile arvet difficile facili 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 alto laut basso laut basso laut basso laut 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 lungo laut lungo laut piles basso blö seconds laut 18 Matteo feroce, hajur, lento, hajur, lento, cot, bene, cot, bene, stlent, male, stlent, male, erwelt, difficile, erwelt, difficile, ödwelt, facile, ödwelt, facile, haur, alto, haur, alto, laut, basso, laut, basso, laut, lungo, laut, lungo, stlent, corto, stlent, corto, stlent, corto, caamatl, vecchio, caamatl, vecchio, caamatl, vecchio, unkar, jovene, unkar, jovene, unkar, unkar, jovene, unkar, jovene, fátækur, pavero, fátækur, pavero, fátækur, pavero, colore, litru,睛e, kalore, litrs. Colore, litr, colore, crott, verdi, crott, verdi, crott, verdi, crott, verdi, crott, verdi, rullt, rosso, rullt, rosso. Rullt, rosso, rullt, rosso, guld, giallo, guld, giallo, guld, giallo, guld, giallo, svarter, nero, svarter, Nero, svarter, nero, svarter, nero, stutt, kortu, stutt, kortu, gamall, veggju, gamall, veggju, Ungur, giovane, ungur, giovane, fátækur, povero, fátækur, povero, ríkur, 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 Litr, litr, colore, litr, colore, crott, verdi, crott, verdi, rullt, rosso, rullt, rosso, Gullt, giallo, guld, giallo, guld, giallo, svarter, nero, svarter, nero, blár, blú, blár, blú, blár, blú, blár, blú, blár, blú, blár, blú, blár. blu animale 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 delfino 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 fig elefante fig elefante fig elefante fig elefante catr capra catr cabra get cabra get cabra und hanedra und hanedra und hanedra und hanedra snooker serpente snooker serpente snooker serpente snooker serpente proste il petto proste il petto proste il petto proste öxt spella thumalfingur pollice blár blú blu blu t animale t animale hofrunker delfino hofrunker delfino fig elefante fig elefante proste cabra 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 und hanedra und hanedra snooker snooker serpente snooker serpente proste il petto proste il petto öxt spalla öxt spalla thumalfingur pollice thumalfingur pollice tau dito del piede tau dito del piede tau dito del piede tau dito del piede ton dente ton dente ton dente ton dente ma stomaco ma stomaco ma stomaco via ginocchio via ginocchio via ginocchio via ginocchio olboa, gomito, olboa, gomito, olboa, gomito, starf, lavoro, starf, lavoro, starf, Lavoro Laskner Medico Laskner Medico Laskner Medico Laskner Medico Chiukrona Frainkur Infermiera Chiukrona Frainkur Infermiera Chiukrona Frainkur Infermiera Chiukrona Frainkur Infermiera Tom Likeness Dentista Tom Likeness Dentista Tom Likeness Dentista Tom Likeness Dentista Kenary Insegnante Kenary Insegnante Kenary Insegnante Kenary Insegnante Tau Dito del piede Tau Dito del piede Tön Dente Tön Dente Mare Stomaco Mare Stomaco Via Ginocchio Via Ginocchio Olboa Gómito Olboa Gómito Starf Lavoro Starf Lavoro Lagnar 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 Medico Kjúgruna Frainkur Infermiera Kjúgruna Frainkur Infermiera Tannlaugnis Dentista Tannlaugnis Dentista Kenary Insegnante Kenary Insegnante Poliziotto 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 Pompiere Pompiere Fjolskilto Familia Fadir Padre Favir Padre Favir Padre Favir Padre Muzer Madre Muzer Madre Muzer Madre Muzer Madre Foratrash Genitori Foratrash Genitori Foratrash Genitori Foratrash Genitori Storader na stúrader na stúrader na stúrader na am nanna am nanna am nanna am am Nanna, doktor, filia, doktor, filia, doktor, filia, soner, filia, soner, filia. Sonur Figlio Sonur Figlio L'oreglumadur Poliziotto L'oreglumadur Poliziotto Eldi partagamadur Pompieri Eldi partagamadur Pompieri Fjolskilda Famiglia Fjolskilda Famiglia Father Padre Father Padre Mother Madre Mother Madre Foraltras Genitori Foraltras Genitori Storaðir Nanna Storaðir Nanna Ömmu Nanna Ömmu Nanna Dóttir Fylja Dóttir Fylja Sonur Sonur Filjo Sonur Filjo Frenka Sia Frenka Sia Frenka Sia Frenka Sia Froente Sio Froente Sio Froente Sio Froente Sio Scola Froento Furnitura Scolastica Scola Frampos Furnitura Scolastica Skola Frampos Furnitura Scolastica Scola Frampos Furnitura Scolastica Tashka Borsa Tasca Borsa Tasca Borsa Tasca Borsa Clienter Matita Clienter Matita Clienter Matita Clienter Matita righello panovaski astuccio strook leather gomma per cancellare strook leather gomma per cancellare menvespok terquino menvespok terquino menvespok terquino menvespok terquino schiaire forbici schiaire forbici schiaire forbici schiaire Forbici. Franca. Sia. Franca. Sia. Fraente. Sio. Fraente. Sio. Scola Frampoz. Fornitura scolastica. Scola Frampoz. Fornitura scolastica. Tasca. Borsa. Glíantur. Matita. Glíantur. Matita. Höfðingja. Rigello. Höfðingja. Rigello. Panavaski. Astuccio. Panavaski. Astuccio. Strókleður. Gomna per cancellare. Strókleður. Gomna per cancellare. Mennesbock. Tecquino. Mennesbock. Tecquino. Schiaire. Forbici. Schiaire. Forbici. Lim. Lim. Colla. Lim. Colla. Lim. Colla. Morkunmat. Tríme colazione. Morkunmat. Tríme colazione. Morkunmat. Tríme colazione. Morkunmat. Tríme colazione. Háutesmátur. Pranzo Cvaltmator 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 maiale pepe pepe cremati verdura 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 samloka sandwich samloka samloka sandwich samloka sandwich kafal forchetta kafal forchetta kafal forchetta kafal forchetta lim colla lim colla morgon mat prima colazione morgon mat prima colazione hauteis matur pranzo hauteis matur pranzo qualt matur cena qualt matur cena eltus eltus cucina eltus cucina svinaköt maiale svinaköt maiale peper pepe peper pepe cremati verdura cramete verdura samloka sandwich samloka sandwich kafal forchetta kafal forchetta mi coltello mi coltello mi coltello mi coltello biscur piatto biscur piatto biscur piatto biscur foet abiti foet abiti foet abiti foet abiti luochi berretto luochi berretto luochi berretto luochi berretto hattur cappello hatr cappello hatr cappello hatr cappello stiuvel stivali stiwvel stivali stiwvel stivali stivali ja hakka jagka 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 jackka ja Buxur pantaloni Buxur pantaloni Buxur pantaloni Buxur pantaloni scour scarpe scour scarpe scour scarpe scour scarpe pils gonna pils gonna pils gonna pils gonna pils gonna pils gonna beef coltello beef coltello piscour piatto piscour piatto föt abiti föt abiti luochi berretto luochi berretto hattur cappello hattur cappello stiuvel stivali stiuvel stivali jacka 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 buxur pantaloni buxur pantaloni scour scarpe scour scarpe pils gonna pils gonna socker calcini socker calcini socker calcini socker calcini scurt camicia scurt camicia scurt camicia Scherz Camicia Ithrotter Gli sport Redhjul Bicicletta Redhjul Bicicletta Redhjul Bicicletta Redhjul Bicicletta Fotbota Calcio Fotbota Calcio Fotbota Calcio Fotbota Calcio Plac Pallavolo Plac Pallavolo Plac Pallavolo Plac Pallavolo Ranciok Studia Ranciok Studia Ranciok Studia Ranciok Studia Cla Claura Claura Es finire Claura Es finire Claura Es finire Es finire Penta Punto Penta Punto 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 Sok Sok Sokkar Calcini Sokkar Calcini Skirtu Camicha Skirtu Camicha Íþróttir Lissport Íþróttir Lissport Redhjul Bicicletta Bicicletta Redhjul Bicicletta Fotporta Calcio Fotporta Calcio Plac Pallavolo Plac Pallavolo Ranciok Studia Ranciok Studia Claura Finire Claura Finire Penta Punto Penta Punto Canna Insegnare Canna Insegnare Lyra Imparare Lyra Imparare Lyra Imparare Lyra Imparare Speria Chiedere Speria Chiedere Speria chiedere speria chiedere suaraz risposta suaraz risposta suaraz risposta suaraz risposta lesa leggere lesa leggere lesa leggere lesa leggere talla parlare talla parlare talla parlare talla parlare scriva scrivi scriva scrivi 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 capire scrivi capire scrivi capire scrivi capire lof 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 Quilt Riposo Quilt Riposo Quilt Riposo Quilt Riposo Laera Imparare Laera Imparare Speria Chiedere Speria Chiedere Suaraz Risposta Suaraz Risposta Lesa Leggere Lesa Leggere Talla Parlare Talla Parlare Skriva Skrivi Skriva Skrivi Huxa Pensare Huxa Pensare Skillia Capire Skillia Capire Lof Lode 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 Quilt Riposo Quilt Riposo Tren Provare Tren Provare Tren Provare Tren Provare Nota Uso Nota Uso Nota Uso Nota Uso Rincos Squillare Rincos Squillare Rincos Squillare Rincos Squillare Alta Cucinare Alta Cucinare Alta Cucinare Alta Cucinare Tritare. Tritare. Riempire. Tritare. Tritare. Bere. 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 Borda. Mangiare. Borda. Mangiare. Borda. Mangiare. Tharf. Bisogno. Tharf. Bisogno. Tharf. Bisogno. Tharf. Tellia. Contare. Tellia. Contare. Tellia. Contare. Tellia. Contare. Tren. Tren. Provare. Tren. Provare. Nuota. Uso. Nuota. Uso. Tren. Rincur. Squillare. Rincur. Squillare. Elta. Cucinare. Elta. Cucinare. paths. Cucinare. Cucinare. Poachingare. Cucinare. Cucinare. Wantar Cucinare. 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 Ac Jordi. Mangiare. Thurf. Bisogno. Thurf. Bisogno. Tellia. Contare. Tellia. Contare. Porca. Pagare. Porca. Pagare. Porca. Pagare. Porca. Pagare. Prating. Modificare. Prating. Modificare. Prating. Modificare. Prating. Modificare. Cheva. Dare. Cheva. Dare. che va dare che va dare fa u ottenere fa u ottenere fa u ottenere fa u ottenere l'ona prendere in prestito l'ona prendere in prestito l'ona prendere in prestito sellia vendere sellia vendere sellia vendere sellia vendere sellia vendere , godere , godere , godere , godere . molla dipingere molla dipingere molla dipingere, molla, dipingere, piova, invitare, piova, invitare, piova, invitare, piova, invitare, finna, trova, finna, trova, finna, trova, porca, pagare, porca, pagare, pre-tink, modificare, chieva, dare, chieva, dare, fau, ottenere, fau, ottenere, launa, prendere in prestito, sellia, vendere, sellia, vendere, neorta, godere, neorta, godere, molla, dipingere, molla, dipingere, piova, invitare, piova, invitare, fenna, trova, fenna, trova, traga, tirare, traga, tirare, traga, tirare, traga, tirare, ita, spingere, ita, spingere, ita, spingere taga prendere taga prendere taga prendere taga prendere priota rompere priota rompere priota rompere priota rompere skiftem interruttore skiftem interruttore skiftem interruttore skiftem interruttore schnuwa turno schnuwa turno schnuwa turno schnuwa turno felca seguire felca seguire felca seguire felca seguire Roupa. Grido. Roupa. Grido. Roupa. Grido. Roupa. Grido. Finchst. Sentire. Finchst. Sentire. Finchst. Sentire. Finchst. Sentire. Afsugun. Scusa. Afsugun. Scusa. Afsugun. Scusa. Traga. Tirare. Traga. Tirare. Ita. Spingere. Ita. Spingere. Taga. Prendere. Taga. Prendere. Priota. O rompere. Priota. O rompere. Skifte. Interruttore. Skifte. Interruttore. Snua. Turno. Snua. Turno. Filchia. Seguire. Filchia. Seguire. Roupa. Grido. Roupa. Grido. Finchst. Sentire. Finchst. Sentire. Afsugun. Scusa. Afsugun. Scusa. Speranza. Augekir. Preoccupazione. Augekir. Preoccupazione. Augekir. Preoccupazione. Augekir. Preoccupazione. Aust. Amore. Aust. Amore. Aust. Amore. Amore. Hatta. Odiare. Hatta. Odiare. Hatta. Odiare. Hatta. Odiare. Prosh. Sorriso, sorridere. Prosh. Sorriso, sorridere. Prosh. Sorriso, sorridere. Prosh. Clodr. Clodr. Ridere. Clodr. Ridere. Suova. Dormire. Suova. Dormire. Suova. Dormire. Suova. Sognare. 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 Träumer. Sognare. Träumer. Sognare. Spazzola. Pusta. Pusta. Spazzola. Pusta. Spazzola. Pusta. Spazzola. Spazzola. Buon. Speranza. Aurekir. Preoccupazione. Aurekir. Preoccupazione. Aus. Amore. Aurekir. Aurekir. Amore. Hatta. Odiare. Hatta. Odiare. Prosh. Sorriso, sorridere. Prosh. Sorriso, sorridere. Clodr. Ridere. Clodr. Ridere. Suova. Dormire. Suova. Dormire. Träumer. Sognare. Träumer. Sognare. Attuga. Dai un'occhiata. Attuga. Dai un'occhiata. Pusta. Spazzola. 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 Chiera. Guidare. Chiera. Guidare. Chiera. Guidare. Chiera. Visita. Visita. Hemsacchia. Visita. Hemsacchia. Visita. Venna. Lavoro. Venna. Lavoro. Venna. Lavoro. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Treppa. Uccidere. Halta. Conservare. Halta. Conservare. Halta. Conservare. Halta. Conservare. Uncfru. Perdere. Uncfru. Perdere. Uncfru. Perdere. Uncfru. Perdere. Vellia. Raccogliere. Vellia. Raccogliere. Vellia. Raccogliere. Vellia. Raccogliere Settia Mettere Settia Mettere Settia Mettere Settia Mettere Farà frampiò Passaggio Farà frampiò Passaggio Farà frampiò Passaggio Farà frampiò Passaggio Sin Mostrare Sin Mostrare Sin Mostrare Chi era Guidare Chi era Guidare Hemsacchia Visita Hemsacchia Visita Venna Lavoro Venna Lavoro Treppa Uccidere Treppa Uccidere Halta Conservare Conservare Halta Conservare Uncfru Perdere Uncfru Perdere Velia Raccogliere Velia Raccogliere Settia Mettere Mettere Settia Mettere Fara frampiò Passaggio Fara frampiò Passaggio Senn Mostrare Senn Mostrare Sett Impostato Sett Impostato Sett Impostato Sett Impostato Per Trasportare Per Trasportare Per Trasportare Per Posta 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 Santa Inviare Santa Inviare Santa inviare senta inviare flettia mossa flettia mossa flettia mossa flettia mossa restare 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 fatla autunno fatla autunno fatla autunno autunno plausa soffio plausa soffio plausa soffio plausa soffio vaxa crescere vaxa crescere vaxa crescere vaxa crescere brut marrone brut marrone brut marrone brut marrone set impostato set impostato per trasportare per trasportare postur posta postur posta senta inviare senta inviare flettia mossa flettia mossa calma di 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 cal crescere brut marrone brut marrone grigio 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 viola piolipacht viola piolipacht viola Fjolleplot Viola Telfenic Sensazione Telfenic Sensazione Telfenic Sensazione Telfenic Sensazione Raider Arrabbiato Raider Arrabbiato Raider Arrabbiato Raider Arrabbiato Tapper Triste Tapper Triste Tapper Triste Tapper Triste Fjolle Spiacente Fjolle Spiacente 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 Plais Ventoso Plais Ventoso Plais Ventoso Skiath Mnuvoloso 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 Skiath Mnuvoloso Skiath Mnuvoloso Sur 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 Aspero Sur Aspero Sur Aspero Grigio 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 Fjolleplacht Viola Fjolleplacht Viola Telfenic Sensazione Telfenic Sensazione Rader Arrabbiato Rader Arrabbiato Tapper Triste Tapper Triste Spiacente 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 Tempo meteorologico Weather Tempo meteorologico Plais Ventoso Plais Ventoso Skiath Nuvoloso Sìath Nuvoloso Súr Aspero Súr Aspero Soltur Salato Saltur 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 Salato Petr Amaro Petr Amaro Petr Amaro Petr Amaro En Solo En Solo En Solo En Solo Fatiha Bellissima Fatiha Bellissima Fatiha Bellissima Fatiha Bellissima Lucht Brutto Lucht Brutto Lucht Brutto Lucht Brutto Svankur Affamato Svankur Affamato Svankur Affamato Svankur Affamato Fütlur Pieno Pieno Fütlurs Pieno Fütlurs Pieno Pieno Dirst Costoso Dirst Costoso Dirst Costoso Dirst Costoso Uhtis A buon Mercato Out A buon Mercato Out A buon Mercato Out A buon Mercato FIARVERANTI ASSENTE FIARVERANTI ASSENTE FIARVERANTI ASSENTE FIARVERANTI ASSENTE SALTUR SALATO SALTUR SALATO BETUR AMARO BETUR AMARO EIN SOLO EIN SOLO FATLACH BELLISSIMO FATLACH BELLISSIMO LHUGT BRUTTO LHUGT BRUTTO ZWANKUR AFFAMATO ZWANKUR AFFAMATO FUTLACH PIENO FUTLACH PIENO DIRST COSTOSO DIRST COSTOSO ÓTIR A BUON MERCATO ÓTIR A BUON MERCATO FJARVERANTI ASSENTE FJARVERANTI ASSENTE TILSTAþAR PRESENTI TILSTAþAR PRESENTI TILSTAþAR PRESENTI TILSTAþAR PRESENTI FRAUPAST GRANDE FRAUPAST GRANDE FRAUPAST GRANDE FRAUPAST GRANDE FLOTER PRESTO FLOTER PRESTO FLOTER PRESTO FLOTER PRESTO RIEĆT DESTRA RIEĆT destra riaht destra riaht destra umfarth il giro umfarth il giro umfarth il giro umfarth il giro itla malato itla malato itla malato itla malato veikus malato veikus malato veikus malato veikus malato para appena parà appena parà appena parà appena l'arrugt sicuro l'arrugt sicuro l'arrugt sicuro fyrstur assitato tilstaðar presenti tilstaðar presenti frábæst grandi fraupæst grande fljóter presto fljóter presto ræht destra ræht destra umferð il giro umferð il giro itla malato itla malato veigur malato veigur malato para para appena para appena l'arrugt sicuro l'arrugt sicuro fyrstur assitato t기ur tiskur assitato tiskul ti sessore tiskul tiskul no i to tiskul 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 Magro. Thulled. Magro. Thulled. Magro. Sterkos. Forte. Sterkos. Forte. Sterkos. Forte. Sterkos. Forte. Paide. Tutti e due. Paide. Tutti e due. Paide. Tutti e due. Paide. Tutti e due. Evel. Attraverso. Evel. Attraverso. Evel. Attraverso. Evel. attraverso in giro in giro in giro in giro arretrato arretrato avtro opak arretrato opak with dietro a opak with dietro a opak with dietro a opak with dietro a kanjshki può essere Altre Mai Dispessore Magro Forte Tutti e due Evel Attraverso Ikrink In giro Arretrato Opaque Arretrato Opaque with Dietro a Opaque with Dietro a Kanski Può essere Kanski Può essere Altre Mai Altre Mai I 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